La Polizia di Stato ha eseguito un'ordinanza di custodia cautelare in carcere emessa dal GIP per le indagini preliminari del Tribunale di Agrigento nei confronti di 3 soggetti di nazionalità sudanese, gambiana e nigeriana, ritenuti responsabili dei reati di favoreggiamento dell'immigrazione clandestina e di morte come conseguenza di altro delitto. Le indagini condotte dalla squadra mobile di Agrigento, dal Servizio Centrale Operativo e dalla Sisco di Palermo, coordinate dalla stessa Procura della Repubblica di Agrigento, hanno consentito così di raccogliere elementi gravi indiziari a carico dei soggetti destinatari della misura cautelare che avrebbero compiuto lo scorso 29 dicembre atti diretti a procurare legalmente l'ingresso nel territorio dello Stato di 124 cittadini extracomunitari di origine africana sbarcati a Lampedusa, conducendoli dalla Libia verso le acque territoriali italiane a bordo di un'imbarcazione inadatta a trasportare un numero elevato di persone. Le indagini hanno appurato altresì che le precarie condizioni di sicurezza in cui versava l'imbarcazione utilizzata per la traversata causavano durante il viaggio in mare la morte di un emigrante che si trovava a bordo dell'imbarcazione. Le informazioni raccolte sugli indiziati, individuati dai migranti a bordo, compendiano un quadro probatorio che ha portato alla contestazione del reato dell'articolo 12 del decreto legge 286, con le aggravanti di aver procurato l'ingresso sul territorio nazionale di più di 5 persone e averle esposte a pericolo per la loro vita e per la loro incolumità e di aver agito allo scopo di trarne profitto anche indiretto e avere causato la morte di un migrante come conseguenza del delitto di favoreggiamento dell'immigrazione clandestina. Il provvedimento è stato emesso dal GIP su richiesta della Procura della Repubblica di Agrigento, eseguito nella serata del 10 gennaio e gli indagati sono stati portati presso la casa circondariale di Agrigento a disposizione della competente autorità giudiziaria. Le indagini sono in corso e la responsabilità penale dei soggetti gravati da misura cautelare non sono ancora state accertate in via definitiva.